Abbiamo attraversato il ponte di Barche e stiamo proseguendo lungo il sentiero che ci condurrà a Torre di Caligo, costeggiando la laguna di Venezia, patrimonio dell'umanità. Percorrendo il sentiero, alla mia destra, possiamo vedere la campagna a monocultura chiamata I Salsi e il fiume Piave, sì, la Piave Vecchia. Alla mia sinistra, invece, possiamo intravedere i spazi acqui della laguna di Venezia e alcune morfologie tipiche lagunari che si chiamano barene. Lungo l'argine Vallivo troviamo delle specie che sono resistenti alla serenità e al vento, come le tamericci. Altre specie che possiamo vedere sono i salici bianchi, sono i prugnoli e comunque una corona di rovi che servono per difendere l'argine Vallivo stesso. Siamo sopra l'altana, una torreta di avvistamento. Possiamo vedere il taglio del re qui davanti a noi e successivamente la geografia lagunare. Vediamo delle piccole arginelli ricoperti di tamerice e qua davanti a noi abbiamo quello che si chiama Lago Grando. Sullo sfondo possiamo inoltre notare delle piccole isolette che prendono il nome di barene. Un po' più avanti all'orizzonte troviamo l'argine Vallivo della valle Grassabò mentre questa valle si chiama Val Dogà o Val Dogado che ha una superficie che si aggira intorno ai 1850 etri, la valle da pesca più grande della laguna nord di Venezia. All'orizzonte, specialmente nelle giornate limpide dopo un vento di Bora, un vento proveniente da est, possiamo vedere in lontananza, a questo punto vediamo la torre, il campanile a base quadra di Torcello ma sullo sfondo possiamo addirittura vedere i colli e ugani.